Quando uno è scarso, mi lamenta sempre. Ah, il suo minuto ha qualcosa che non va, non ha senso, addio ma sponi qua giù, madonna, nooo, ma quanto ci vuole per sponare? Allora dove sponi più altro? Ah, il tuo marco è la bro, perchè è l'armatura. Ah, il tuo marco è solo. Solo shield dai, è killabile. Oh. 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 Ma questo non si è sentito proprio. Il gioco di merda. E' morto perchè non lo senti la sodizia, cioè. Ogni volta devi fare questa corsa fino a qua giù. Che palle. Ah, c'è pure una nuova caduta sul gioco. E' morto. E' morto. E' morto. No, vabbè, te lo devi evitare. La Michigan A250. Ma ne vedo. La via non lo sento. Non lo sento più vicino. Ma non lo sento più vicino. Gli strumi capito No a parte una mappa Ah mamma mia Come ti chiami Devi morire Alleato di merda Un coglione L'ho dovuto mettere davanti al cazzo Perché doveva disturbarmi in qualche modo Il coglione Setati dei kill Manco che sparano Hit marker quello Come fai a setto marker Ma l'ho quick scoopato Gli ho fatto hit marker Gli ho fatto Sì 1,2,1 il giocatore della partita cos